Fiore tossico Ammassati sui colli, lungo i sentieri, negli spazi verdi, ce n'erano tanti. Non mi rapiva la semplicità, mi sembrava banale. Attorcigliato ad un piccolo tronco, un fiore, particolare, isolato, mi ha rapita. Le sue radici ben piantate lo tenevano incollato alla corteccia. Irta di acule e la sua corolla difendeva quel fiore indefinibile. Piaghe purulente, provocate dalla linfa tossica gocciolante sulla pelle, hanno sigillato nel mio cuore l'immagine di te. Rimpiango la semplicità delle margherite, il profumo leggero dell'erba appena tagliata, le trecce tra i capelli, il sapore del latte. Linfa corrosiva di fiore marginato, come antidoto dell'amore. Pena scontata, per riscattare i valori delle semplici cose che sembravano banalità.